Più che mai quest'anno buone feste, buon Natale, buon anno nuovo a tutte le ascoltatrici e a tutti gli ascoltatori di RPL. Vabbè, va. Adesso le scrivo. Mahmood, a sé segnare. Portami carta e penna. Cara Sandrocchia, il tempo passa e tu continui ad essere stupenda. Ho volato una settimana cinguettando come un fringuello, tanto ero felice nel vederti in copertina su Fluid. Non sono affatto triste o melanconico senza di te. L'unica cosa viva nei congressi coreografati da Panseca non erano le trussardine né la linea 3 della Milano da bere che gestiva Pillo, ma tu. E tuttavia, d'altra parte, ciò che bisogna dire, che tutti sanno del resto, è che buona parte del finanziamento politico è irregolare o illegale. Se gran parte di questa materia deve essere considerata materia puramente criminale, allora gran parte del sistema sarebbe un sistema criminale. Ma non importa. Io sarò sempre il tuo piccolo fans e non credo ci sia nessuno in quest'aula che possa alzarsi e pronunciare un giuramento in senso contrario a quanto affermo, perché presto o tardi i fatti si incaricherebbero di dichiararlo spergiuro. In conclusione, Sandrocchia, non posso vivere senza di te. Sei bellissima, ti amo. Garofaninamente tuo, Bettino. Va ora in onda Aria fritta, Vaticano, fatti nostri e varia umanità, con Antonino Danna. L'Italia compra 8 aerei spia da 60 milioni di euro l'uno. Penso che Conte stia esagerando con i timori di spostamenti a Natale. Vi abbiamo letto il Macheda del giorno. Compare, lei che è l'ideologo della trasmissione, che ne pensa? Bene, ancora una volta grazie al compare, grazie a Gianni Macheda, grazie anche a Bettino per questa bellissima lettera d'amore. Buonasera a tutti, sono da poco passate le ore 20 di questo lunedì 7 dicembre, Saint-Ambroise, in quel di Milano, dove naturalmente si festeggia, la prima della Scala virtualizzata, in quest'anno decisamente da dimenticare. Antonino Danna al microfono e questa è Aria Fritta, ladies and gentlemen. E allora, noi cominciamo subito la nostra trasmissione perché? Perché quando è lunedì sera si balla. E con cosa balliamo? Coi Duran Duran, The Reflex.
Quest'anno a Natale ci si vaccina contro il Covid. Governatore? Con l'impegno della politica, l'Italia riparte. Ah, assessore, è lei? Giù le mutande. Ma come giù le mutande? Ma non me la doveva fare nel braccio, scusi. No, no, mi fa male, no. E stia fermo, che diamine. Mamma mia, che dolore! Una valanga di risate. Virologa, mi scusi, ma come sarà questo Covid? Moriremo tutti? Bah, sarà poco più che un'influenza, su. Una storia che vi lascerà semplicemente esterrefatti. Natale col Covid. A Natale, nei migliori cinema. Natale col Covid si preannuncia come un grande successo al cinema e il nostro è riso amaro se non fosse per tutto il dramma che abbiamo attraversato e che continuiamo ad attraversare, purtroppo, di quest'anno da dimenticare. Apriamo brevemente la pagina vaticana. Avete ascoltato i Duran Duran con The Reflex 1984 dall'album Seven and the Ragged Tiger, i sette e la tigre, e praticamente i sette, altri non erano, come venne spiegato, i Duran che inseguivano e lottavano con il successo. E allora, eccoci qua. Dunque, la pagina vaticana la lascio a Santo Bressani Doldi, che è un lettore di Italia Oggi, il quale il 5 dicembre scorso ha scritto una cosa interessante nella pagina dei commenti. Il Papa e il diritto di proprietà. Papa Francesco ha detto, a proposito del diritto di proprietà privata, il diritto alla proprietà privata non è assoluto e intoccabile. Il suo grande predecessore Leone XIII, non un qualunque gesuita, ma il grande Papa della Rerum Novarum, riteneva la proprietà privata un diritto inalienabile. Dove sta la verità? Presto detto e dimostrato. Basta considerare il fallimento totale delle missioni gesuitiche in Paraguay presso i Guaraní, nate sul principio dell'assenza di proprietà privata. Jean Guitton diceva che razionale è colui che sottomette la ragione all'esperienza. Beh, io cerco di essere razionale, altri, francamente, non lo so. Beh, inutile dire che io ringrazio e saluto Santo Bressani Doldi e ringrazio soprattutto Italia Oggi, gli amici di Italia Oggi e Pierluigi Magnaschi che è alla testa di questo giornale meravigliosamente libero e meravigliosamente anarchico. Allora, eccoci qua, noi continuiamo la nostra trasmissione e la continuiamo a ritmo di musica perché torniamo nel 1965. Tom Jones, It's Not Unusual.
molto bene, molto bene, molto bene. Vincent, che c'è? Ti vedo un pochettino depresso, che hai? No, mi hanno fatto commissario in Calabria. No, no, no. Cercheremo di stare vicini al nostro Vincent. Nel frattempo, ladies and gentlemen, in attesa di mandare in onda la nuova puntata della Cozza, l'8ª puntata, signore e signori, c'è un graditissimo ritorno, più scintillante che mai. Ladies and gentlemen, ecco a voi il ritorno di Maga Margot. Maga Margot presenta Noi volevamo savoir, fatti, misfatti, difatti, difetti, affetti e confetti, a cura di Maga Margot. Bijou, tesoro, dobbiamo chiamare Andrea perché non so come faremo Natale senza di lei. Aspetta, gattino mio, aspetta. Sì, pronto? Buonasera, sono io. Senta, Andrea, visto che con questo nuovo DPCM dovrò fare senza di lei a Natale, ho bisogno di qualche consiglio. Ecco, sarò io e i gatti, ma pensavo lo stesso di coccolarci un po'. Pensavo che, visto che nel freezer ho ancora la picanha che mi ha portato dal Brasile il suo macellaio di fiducia. Sì, ecco, picanha. Sì, non lo saprò mai dire, guardi, è inutile che insista. Ecco, sì. Sì, ecco, insomma, di farla in sale come la fa lei. Solo che non ricordo la ricetta e lei la fa proprio ottima. Ecco, se mi volesse, ecco, aiutare. Sì, no, guardi, sono già pronta, ho già l'agenda, ho già la carta, la penna e tutto. Sì, no, non dovrebbe essere complicato, vero? Sì, ok. Ecco. Allora in una padella faccio sciogliere il burro fino ad aggiungere 2 cubetti di lardo. Ecco, qui poi è già un po' più complicato, comunque va bene farla rosolare sui 4 lati, perfetto, insieme alla rete di lardo. E chi ce l'ha la rete di lardo? Ah, c'è già? Ah, ok, va bene. Sfumo con mezzo bicchiere di bianco, ma non è troppo rurale? Sa, qui in Italia, ecco, mia madre usava il cognac. No, va bene, ci metto il bianco, tranquilla, ci metto il bianco. Ok, da una parte nel frattempo aromatizzo il sale grosso con il rosmarino tritato. Beh, metto tutto nel mixer. Ah no? No, ma non si arrabbi, ma che aggressiva. Va bene, trito coltello, d'accordo. Sì, ok. Poi monto i 2 albumi e mischio insieme il sale grosso con il rosmarino, perfetto. E poi incarto. Incarto? Avvolgo? Sì, con le mani? No, guardi, con le mani che orrore, scusi, Va bene, lo farò con le mani, d'accordo. Ah, senti Dio, questo conte le pagherà tutte. Sì, ma mi spieghi, ma ecco, si pone in forno a 180 gradi per 40 minuti. Sì, ok. Sì, ho scritto tutto. Sì, certo. Poi le mando la foto. Mi raccomando, Andrea, non esca, non mi faccia preoccupare, per carità, questo virus è bastardissimo. Grazie. Certo, le faccio avere la foto, le immagini, tutto di come verrà. La saluto, Buona serata. Ops. Yogurt. Bijou. A Natale mangeremo tutti yogurt. Bisogna star leggeri. Ringraziamo Maga Margot, come sempre illuminante anche nelle ricette. Interessanti queste ricette brasiliane. Dovremmo chiedere qualcosa anche a Ramon, ma questo lo scopriremo magari nella prossima puntata. Adesso, signore e signori, la nostra hit del momento, l'8ª puntata de La Cozza. RPL presenta La Cozza, radiodramma in alcune puntate.
da un'idea di Stefano Accorsi, con attori immaginari che non hanno partecipato quali Pierfrancesco Favino, Tony Servillo e la partecipazione straordinaria di Bombolo. Sì, commissario. Riassunto delle puntate precedenti. Arnoldo Buggeri, viscido inventore del neocapitalismo arricchitosi illecitamente negli anni '80, prova a beffare Donna Spreno Monopoli, capo della cozza. Con una vendetta sanguinaria compiuta dagli scagnozzi Ramon e Patocchia ai danni di Gesualdo Brutto Paolo, direttore della Falsità, nonché del Buggeri stesso, Aspreno diviene proprietario delle immense ricchezze buggeriane e della Falsità. Ma qualcosa nel passato di Aspreno lo attanaglia. Negli anni '70 una rissa in discoteca alle buche del 501, discoteca calabrese, ha fatto riemergere una vecchia ruggine con Foxy Jones, Nove! E soprattutto con Nicola la Spagnola, misterioso ballerino divenuto killer prezzolato. Siamo ora a Sarmanno su Appiculoso, ridente centro del Logudoro, nel quale Aspreno è giunto insieme a Giulio Cainarca. Stanno per bussare alla porta di casa di Pancrazia e Gavina, madre e figlia. Siamo arrivati. È ora di bussare. Questo è il campanello. Vabbè, suona un po' lungo questo campanello. Ecco, finalmente si apre la porta. Era ora. Giulio, monsignore, finalmente vi stavamo aspettando. Entrate pure. Grazie, Pancrazia. Buongiorno. Il tempo passa e ti fai sempre più bella, mia cara. Sono ormai tanti anni che non mettevo più piede qui a Sarmanno su Appiculoso. Gavina, eccomi qua per te. Hai visto? Ho dovuto combattere contro Buggeri. Ho rischiato grosso, ma sono ancora qui. Che cos'hai da dirmi? I cura salzola che dime savromicula. Mi sembra giusto, mi sembra chiaro. Certo, Sagommicula, certo. Ma poi che cosa ti posso dire ancora, mia cara? Sono stati anni veramente difficili per noi, anni nei quali non abbiamo potuto confrontarci, però ce l'abbiamo fatta e sono venuto qui a ritrovarti. Sei contenta? Il subiltone virtada, abba erte e abba istada. Esatto, abba este, abba istada, mia cara. Resterò qualche giorno qui con te. Giulio può dormire in un cantuccio vicino al camino. Anche perché Giulio non conosce il mio segreto. E il mio segreto, il mio atroce segreto, altro non è che Pancrazia è mia figlia. Avete ascoltato? La cozza. Fine dell'episodio. Ma io veramente non ho capito e poi non riesco più a sedermi, che dolore. Ho detto fine dell'episodio. Ecco. Ed ecco, anche questa puntata della cozza è andata. Tra l'altro, permettete, ho voluto inserire i tenores de bitti perché perché quello che è accaduto in Sardegna e soprattutto a Bitti mi sembrava giusto fare un omaggio a questa gente e a questa terra che si è trovata in queste
grandi difficoltà. Ma i sardi sono gente tosta, quindi state tranquilli che sono più tosti del maltempo e di quello che può capitare. Allora, direi che siamo arrivati alla fine della nostra puntata. Io vorrei solo accennare a una piccola cosa che è uscita su Difesa Online, giusto per salutare il nostro eroe Joe Biden che è appena arrivato alla Casa Bianca. Benissimo, allora sappiate che Difesa Online scrive un interessante pezzo. Gli americani costruiranno una nuova base per un'eventuale guerra con la Cina, dove sull'isola di Tinian, dove nel 1945 l'Enola Gay venne caricato con la bomba atomica da tirare sul Giappone. E con questo segno di speranza, si fa per dire, noi ci salutiamo, ci lasciamo con una bella canzone d'amore, in un certo senso in tema, perché è i Berlin del 1986, Take My Breath Away, mi togli il fiato, e ça va sans dire. A proposito, la scorsa puntata io ho detto che You're My Heart, You're My Soul era del 1986, no, il pezzo di Modern Talking è dell'84, quindi scusate l'imprecisione. Insomma, che dire di più, noi ci ritroviamo lunedì prossimo, grazie di essere stati con noi e ricordate che the best is yet to come, il meglio deve ancora venire. Vi ha parlato Antonino Danna, buonasera. Avete ascoltato